Storytime, Evoluzione Radio. Amici di Storytime, ben ritornati nei nostri studi, io sono Andrea e oggi in questa fantastica puntata ho un super ospite a fianco a me. Infatti oggi parliamo di sport, ma non voglio prolungarmi troppo, intanto perché diamo il benvenuto a Marco Massarotto. Infatti oggi parleremo di baseball, più su specifico Montegrappa Baseball. Intanto Marco, benvenuto ai nostri microfoni. Grazie, buongiorno a tutte e tutti. Come stai? Molto bene, grazie, sono contento di essere qui e aiutare a raccontare meglio questo magnifico sport. Ma Marco, posso dire che ti do sul pezzo io? Si può dire. Allora, ho voluto molto brevemente appunto citare che oggi parleremo del Montegrappa Baseball, ma raccontimi un po' intanto la storia di questa società. Ma questa società nasce nel 1982 a Romano de Zelino. Noi siamo il Montegrappa Baseball di Romano de Zelino, è un comune adiacente alle pendici del Grappa in provincia di Vicenza, diciamo. Si è chiamata Olympic Romano Baseball SD o Romano Crows. Crows vuol dire corvi in inglese per tanti anni, e poi io mi occupo di comunicazione, sono da 3 anni responsabile della comunicazione di questa piccola grande squadra, e abbiamo fatto quello che si chiama il rebranding, no? Ma non perché non ci andasse bene quello che c'era prima, ma volevamo intanto anche celebrare il Montegrappa, che si vede proprio nel nostro campo, ha il campanile di Romano e il Montegrappa sullo sfondo, quindi ci consente di fare delle bellissime foto, ma anche essere un punto di riferimento per tutto il territorio della pedemontana del Grappa, diciamo, e quindi uscire un po' dall'iperlocalismo. E infatti adesso cominciamo a avere giocatori in prestito da altre squadre, grazie anche alla pedemontana veneta, possiamo dirlo, che ci mette veramente al centro di un distretto molto importante, perché si arriva al nostro campo in 35-40 minuti da Conegliano, Padova, Vicenza, la Valsugana, e quindi possiamo essere un punto di riferimento per questo sport per un territorio di quasi 200.000 persone. Ma quando parliamo di una società, raccontaci anche di valori una società, ovviamente, ma raccontami un po' anche sia la vostra filosofia, i vostri punti di forza, ma soprattutto anche l'importanza di avere un bel clima molto sereno all'interno, anche per i giocatori, ovviamente, che si rispecchia sicuramente dopo. Certo, questa cosa diciamo la possiamo raccontare su 2 dimensioni: quella di una società di baseball, di una SD, di una associazione sportiva dilettantesca, diciamo, che si fonda sulle quote sociali che sono minime, ma anche molto sul lavoro, sul contributo dei genitori. Io mi occupo della comunicazione, del marketing, del sito, dei social, del logo, del brand, delle divise, ma anche sono anche un coach, diciamo. Mio figlio è nell'Under 12, nella categoria più giovane, e quindi sto facendo tutto il percorso federale di accreditamento, sono al primo livello. Ma Massimo Destro, che è uno dei genitori assieme al direttivo che si occupa della società, è un coach di terzo livello, e tanti altri genitori svolgono tanti altri ruoli fondamentali, certo, dalla gestione del campo alla gestione del bar che abbiamo e tante altre cose. Quindi la prima cosa è proprio un clima di famiglie che si uniscono e dedicano, investono il loro tempo libero e le loro risorse a favore dei propri figli, per organizzare l'attività dei propri figli. Questo, devo dire, fantastico. È una cosa molto bella, anche molto educativa. Dall'altra parte è il clima della squadra, ma questo noi abbiamo la fortuna di avere un coach straordinario, Luis Puente, che è stato nazionale cubano, un coach di esperienza internazionale, che dal punto di vista tecnico e dal punto di vista umano ha creato, appunto, come tu dici, un clima, una squadra, un team, altrimenti non funziona nel baseball. Proprio ne parlavo ieri sera con mio figlio, siamo tornati oggi, l'Under 12 è capolista punteggio pieno quest'anno nel campionato, fantastico, quindi stiamo andando molto alla grande. E gli dicevo: guarda che il grande lavoro che ha fatto coach Luis, al di là del tecnico, del farvi battere meglio, lanciare meglio, che è fondamentale, è farvi essere una squadra. Voi siete in campo tutti uniti, in comunicazione costante, e questo è il grande insegnamento del gioco del baseball ai ragazzi, no? L'empatia, l'ascoltare gli altri, l'essere lo spirito di squadra, diciamo. E questo sicuramente è già uno dei punti di vostri di forza, soprattutto anche se per un ragazzo che ascolta la nostra intervista proprio in questo momento e sta pensando come entrare anche a far parte del Montegrappa Baseball, perché comunque è aperto anche ai ragazzi che vogliono intraprendere uno sport.
Certamente, noi abbiamo tutte le categorie, quindi dal baseball e softball, e quindi abbiamo una squadra anche di softball che si chiamano le Ravens, che sono le Corvo Reale, diciamo. Noi abbiamo la divisa nera e giallo e verde, loro hanno la divisa bianca e giallo-viola, e quindi siamo aperti, anzi abbiamo veramente bisogno di portare sempre nuovi ragazzi, perché quest'anno abbiamo una squadra under 12 e una squadra under 15, l'anno prossimo torneremo a fare un under 18 e poi una prima categoria. L'anno scorso abbiamo giocato anche in Serie C, diciamo. Però sono due squadre che promettono molto bene, perché sono entrambe in cima alla classifica alla fine del girone di andata, e la under 12 ha vinto la Winter League regionale, e siamo poi arrivati quinti a livello nazionale, e pur essendo squadre anche molto giovani nella loro organizzazione. Ma abbiamo bisogno di crescere, quindi abbiamo bisogno di bambini nell'under 9 dai 5 anni, di bambine dai 5 anni che possono giocare sicuramente in squadra, perché nell'under 12 possono giocare le ragazze e i ragazzi assieme. Quindi abbiamo assolutamente bisogno di crescere da questo punto di vista. Lavoriamo molto con le scuole, ma anche oggi è un'opportunità importante di raggiungere bambini, ragazze e ragazzi del territorio, diciamo. E poi possiamo far giocare le persone, far giocare le persone nell'under 15, nell'under 18. Fino a breve avremo una prima serie che farà il campionato FIBS, e quindi c'è spazio assolutamente per tutti per venire a giocare. Facciamo tipicamente 3 allenamenti alla settimana nel nostro campo di Romano del Zelino, e la quota annuale veramente l'anno scorso era poco più di 300 euro a persona, quindi molto accessibile, certo, per tutti, con lo sconto per i secondi figli. Anche appunto il territorio, siamo vicini all'uscita di Bassano del Grappa Est della Pedemontana quindi è anche Veneta, molto facile raggiungerlo. Abbiamo un campo molto grande con posti auto, tutto quello che si vuole, diciamo. Obiettivi, se si può spoilerare qualcosa per il futuro? Ma guarda, noi adesso abbiamo costruito questo gruppo di famiglia, questo nuovo consiglio direttivo, diciamo. Abbiamo l'obiettivo di veramente consolidare il lavoro fatto negli ultimi 2 anni, che è stato portare un coach d'eccellenza come coach Luis, che ha esperienze internazionali, ci ha portato a cambiare veramente, ma al di là dei risultati, proprio cambiare l'esperienza di gioco. I ragazzi arrivano in campo, sono ordinati, compatti, sono una squadra in qualche maniera, e questo dal punto di vista della crescita umana è un'esperienza straordinaria. Gli ho detto: guarda, quest'anno le vinciamo tutte, l'anno prossimo quelli dell'under 12 andranno in under 15, avremo una squadra più junior, le perderemo tutte, non importa, l'importante per noi è stare in campo, andare a fare la trasferta, confrontarsi con un'altra squadra. Quindi vogliamo crescere in questa direzione. Abbiamo bisogno di tutto il supporto possibile, dei media, dei partner, degli sponsor. Abbiamo tanti piccoli sponsor locali che ci danno un contributo, abbiamo CMP, il brand sportivo del Campagnolo, che è il nostro main sponsor, che ci dà un aiuto essenziale per tenere in piedi questa organizzazione, perché il campo costa nella manutenzione e i coach professionisti costano, ma il nostro obiettivo è attrarre, crescere di numero, diventare sempre più uno sport rilevante per il territorio, e quindi poi le cose vanno avanti l'una con l'altra in qualche modo, e anche continuare a vincere, perché no? Perché no? Esattamente. Ma in tutto questo, Marco, com'è che possiamo seguire la società, iscriversi ed essere aggiornati anche sui prossimi eventi? Allora, il baseball ha un campionato che va da marzo a luglio, e poi una serie di coppe, di playoff che vanno fino a settembre, quindi è uno sport estivo. È in corso, siamo alla prima giornata di ritorno della sezione Veneto. Uno può iniziare a giocare, allenarsi e giocare con noi anche domani. Abbiamo sul nostro sito i calendari degli allenamenti, e abbiamo un mese di prova gratuita. Il nostro sito è www.montegrappabaseball.it. Siamo su Instagram con l'account Montegrappa Baseball, siamo su Facebook con una pagina, con la pagina Montegrappa Baseball, e quindi è facile raggiungerci e comunicare. info@montegrappabaseball.it è la mail. Il nostro campo, che chiamiamo il Diamante del Grappa, è in via Albere 1 a Fellete, in Romano del Zelino. Fantastico. Quindi basta passare, vi offriamo un caffè e potete cominciare già ad allenarvi. D'inverno gli allenamenti continuano sempre 3 volte a settimana, da settembre fino a marzo. Abbiamo una palestra per le categorie più giovani, dove allenarsi nei giorni più freddi e più piogiosi d'inverno, e quindi sono tutti veramente benvenuti, anche perché il baseball è uno sport estremamente educativo e formativo per i ragazzi, e quindi ci diamo anche l'obiettivo di divulgare la cultura del baseball, diciamo. Insegna ai ragazzi, dico le ultime 2 cose, no? Sì, certo. Oltre alla
all'ascolto, no? Degli altri e all'organizzazione di team e di squadra, perché tu puoi avere un battitore fortissimo che però dopo le palle lontanissime, ci vuole anche chi... ma se non sei coordinato in tutti non porti a casa i punti, mentre se sei coordinato hai giocatori determinati e soprattutto poi insegni ai ragazzi a decidere, che è una cosa estremamente importante, sempre più importante, che facciamo fatica anche da adulti in un mondo estremamente complesso. Decidere nella complessità e decidere sotto stress. Batto questa palla o è una palla bassa e non la batto? Ho una frazione di secondo per decidere. La palla viaggia a 140 km all'ora e deve fare 20 metri e io in quella frazione devo decidere se decido di batterla ed era bassa, spreco un'opportunità, se mi fermo invece ho la possibilità di andare avanti, stacco e vado alla seconda base, mi fermo alla prima, mi fermo alla seconda, devo decidere mentre corro, devo guardare cosa succede, capire, ascoltare il coach suggeritore. È fantastico. Quindi questa cosa qui per un ragazzo di 8, 10, 12, 15 anni è una capacità straordinariamente importante, quindi abbiamo anche l'obiettivo di diffondere i valori del baseball e di creare un gruppo di ragazzi che possa crescere assieme a noi dal punto di vista sportivo ma anche umano. Certamente, io Marco non mi rimane che ringraziarti. Grazie per essere venuto qui ai nostri microfoni e aver parlato di sport, ma soprattutto aver raccontato anche si vede molto come parli della tua grandissima passione, appunto, anche. Grazie, e lo facciamo per i nostri ragazzi e le nostre ragazze. Io voglio ringraziare anche i nostri amici ascoltatori e noi ci vediamo alla prossima, ok? Senz'altro, vi aspettiamo. Ciao. Storytime Evoluzione Radio.